Vieni, andiamo, Congo. Vuoi che ti prenda in braccia con tutto quello che pesi? Ti aiuto io? No, l'ho detto io, l'ho detto io per prima. Ti aiuto io? Lasciami passare. Non mi tocchi. Fammi passare questo. Non toccarmi, sai? Non provare a toccarmi. Sì, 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 sì. Non mi farete male. Si faccia salta, su. Basta, non lo so. Si faccia vedere quanto è tu. No. Tu, tu lo sei. È lui che ha cominciato. Ha cominciato lui per primo. No, ha cominciato lei. Non si nasconde dietro le donne. Come non ha il lavoro, è chiaro. Non ha il lavoro. Basta. Non mi pensi che incontraria. Alguien distinto come voi. Si fu difficile il tuo cuore. Conoscere, conoscere, fuori un errore. In tantissime cose io ti odio. Che mi fa male stare con voi. Quisiera tenerte molto leggi. Olvidare, olvidare di chi sono. Odio de vos, tu sonrisa ganadora Esos ojos verde al cielo y tu forma de mirar Tu di mi vida, mi alma, mi confianza Tu me pagaste con moneda falsa Per mi piel, mis noches de locura Per di mi tiempo, no me quedan dudas Anda y dile a tu cariño Que no es bienvenido en este corazón Anda y dile a tu cariño Que hoy mismo ocurre no sufrir por... L'appuntamento con i telefilm di Boeing finisce qui